E-Doblo è il terzo veicolo full electric della gamma Fiat. Versatile, spazioso e in grado di soddisfare ogni esigenza, da quelle del professionista a quelle della famiglia, il nuovo E-Doblo è spinto da un powertrain da 100 kW con autonomia dichiarata di oltre 280 km nel ciclo WLTP. In versione autovettura, i suoi 4,4 metri di lunghezza garantiscono l'agilità necessaria per affrontare la città. Al debutto una launch edition dal colore blu mediterraneo con barre sul tetto, magic window, un lunotto posteriore apribile, cerchi in lega, specchietti ripiegabili elettricamente, alzacristalli posteriori elettrici ed oscurati, volante soft touch, quadro strumenti digitale 10 pollici ed il panoramico vetro magic top. Completa la dotazione un ricco pacchetto di ADAS che, quanto a sicurezza, posiziona il Doblo al vertice del proprio segmento.